Rappresentanti di enti e consorzi di Italia, Spagna, Grecia, Romania ed Egitto, che hanno a che fare con la bonifica e la regimentazione delle acque, si sono ritrovati ieri al Palazzo del Consorzio di Bonifica Veneto Orientale a San Donà di Piave per l'assemblea di Deltamed. L'associazione dei delta del Mediterraneo, che intrattiene partnership anche con Francia, Argentina, Senegal e Vietnam, si propone di affrontare le problematiche di natura idraulica, ambientale, economica e sociale dei delta fluviali, delle lagune e delle zone umide del Mediterraneo e più in generale dei territori interessati dagli effetti del cambiamento climatico, con particolare attenzione alla promozione dello sviluppo sostenibile, alla tutela dell'ambiente, degli ecosistemi e della qualità della vita. Uno dei problemi più grossi, l'hanno ricordato i vari relatori anche nella mattinata, sarà proprio l'innalzamento del livello del mare, con il quale ci dovremmo confrontare e assumere tutte quelle decisioni che dicevo prima, che devono essere comunque e dovranno essere soluzioni e decisioni soprattutto condivise. Creare uno scambio attraverso il Delta Med di informazioni, di conoscenze per migliorare l'utilizzo di questa importante risorsa e soprattutto adattare le coltivazioni e i comportamenti in funzione di quello che l'innalzamento del mare ci imporrà, ovvero sia il tema del cuneo salino e della salinizzazione della nostra risorsa. Ad anticipare l'assemblea, un convegno tenuto dal professor Andrea Rinaldo, ordinario di costruzioni idrauliche dell'Università di Padova, dal titolo Il governo delle acque nel mondo che cambia, dove ha posto l'accento sui cambiamenti climatici e sulle sfide che attendono le prossime generazioni, soprattutto riguardo la gestione della risorsa idrica. Non saremo in grado di controllare l'aumento della temperatura, purtroppo, che sarebbe la soluzione giusta, che vuol dire mitigare. Adattarci vuol dire immaginare che questo continui peggiorando, sistemando e adeguando la nostra capacità della difesa idraulica, del contenimento delle siccità e cercare di rendere più equa possibile la distribuzione dell'acqua. Non credo ci sia realisticamente nessun'altra ipotesi. Ridurre la disuguaglianza è la chiave e la gestione delle risorse idriche, sia per le piene che le siccità, è la chiave per farlo, secondo me, su scala globale. Questa generazione vuol dire che devono cercare di sopravvivere rispetto al fatto che le piene, certi corsi d'acqua, in particolare piccoli e medi, diventeranno sempre più frequenti e sempre più intensi, non c'è niente da fare su questo. Allora bisogna trovare un modo per difendersi rispetto a questo. E per le generazioni future vuol dire che questo ripensamento bisogna cominciare a farlo adesso, quindi la bonifica reagirà molto prima di tutte le altre istituzioni deputate al controllo delle acque in Italia.